Avevi la mia mano nella tua, il mio essere dentro il tuo altrove, la mia rutta verso il tuo indisono. Avevo la tua eco nella mia aria, i tuoi passi sulle mie orme. Avevi un sole inatteso, avevo una luna salvifica, avevi un suono di farfalla, la schiusa d'una parola sulla tua bocca, la mia rabbia da spezzare. Ma io, il mio assoluto, l'ho posato su un pianto levigato. Avevo un sonaglio d'ali e due false triade da condire e velare. Avevamo le fusa di un abbaglio. Ricordalo, ricordami. Abbiamo le braci di un tempo. De Lamareni, diritti riservati. Voce di Annibale Covini, Gerolamo. Creative Commons 4.0 International. Ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti.